Allora E' qua a destra La cosa per andare a prendere Qua Ah! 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 E' esplosato una bomba Non riuscivo a salire tra l'altro Qua, qua Dove andate? Dove andate? Qua! Ciao eh E' qua Stato andando dall'altra parte Ho cercato di entrarci Oh! Eccoli qua Magari se venite anche voi Io evito di farmi uccidere In tempo zero Perché? Perché non bene Qua, facciamo Oh! Dove siete? Non lo so Ma perché c'ho delle Ovviamente c'ho delle armi di merda Venite qua Ma perché cazzo siete dall'altra parte? Guardate il mio Guardate dove sono io Se ascolti questo messaggio Mi hai appena ucciso Allora Lasciatelo dire Ne sono ancora Vabbè Tenevo le mie armi migliori Nascosta nel mio garage Oh Avete ucciso una bestia da qualche parte? Io Non so Non so Non ho fatto nulla Mi state dando proprio una manona Mi sembra Mi state veramente dando una grammata Porca di quella Eva Sono da solo Ci sono 200 persone E io sono solo Oh mi sono salvato Eh ancora per poco Infatti Dai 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 Grazie eh Comunque No arrivo Arrivo E io sono morto Arrivi sta ceppona Eh Che palle Ora che sa dove cazzo Vado a finire Al di là stupidità Eccolo Eeeh Ho ucciso un gigantone Tu sei completamente Dalla parte Dall'altra parte Ah no È il pollo Come al solito Dall'altra parte Del pianeta Ah no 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 Siamo noi Io mi sono ritrovato Davanti alla missione Da solo Voi dall'altra parte Del mondo Tra l'altro E quando c'è la qualità Tra l'altro Fabio nel silenzio Più assoluto No Gli chiedeva Dove sei? Silenzio Vieni qua Silenzio Silenzio assoluto L'entertainer Che è lui Spaccaculi sta morendo Sono al nascondiglio Sono al nascondiglio Oh Che culo Oh cazzo Sai che ho ghiacciato C'è Questa Oddio Ancora Tu non sai che c'è un angelo che ti copre le spalle Chi? Ma chi è che mi copre le spalle? Io da sopra dal tetto E se sto a sparare a quelli che stanno arrivando Ah Ok I banditi di Will Ce ne sono ancora E sono morto Sto rimando Stiamo facendo una missione secondaria Tra l'altro nel mentre Che stavamo facendo una missione primaria Siamo messi a fare una missione secondaria Va bene Sono stati Eccoli là Dov'è quel predatore? Ahia No no Arrivo arrivo Arriva il difensore Vieni qua bastardo Voglio la tua roba La riserva di armi Difficoltà non è rimasta Ah sei tu quello Oh Che schifo Stavo mirando per spararti in testa Ho visto che sei tu Va bene questo Ah trova i fondoschiena Bisogna ancora trovarli Le armi segrete Non le abbiamo ancora trovate Ah la seconda schiena No non c'era niente da trovare Vabbè in cima al culo Fabio è per i cazzi suoi Nel silenzio più assoluto Per il bene Per il bene Nella registrazione Ha deciso Per il silenzio Di fare il Fabio Quella in modalità Pro Esatto Fabio Pro è il famoso Che non è quella che Proficuo Profilatico Profilatico Profilazzi E proboscite anche Molto proboscite Vabbè non vogliamo sapere Eh no vuoi fare quello che vuoi tirati Io faccio la missione Tranquilli Tranquilli Sto arrivando Ah dove ero prima io La fine della tira Vaffanculo Mi sono infilato in un osservatorio All'altro tempo Pronto ci stavo prima io Anche ci stai infilato Che bello Che bel posto Sono delle casse Che non avete aperte Tipo con delle armi dentro C'è tanti soldini Va tranquilli Decido io Vai vai Prendiamo roba a cazzo Oh merda Cazzo culo Cazzo è culo Cazzo è culo Cazzo è culo Cazzo no Niente Cazzo Wow Gi di sotto Wow Wiii Che bello Si può Si può gettare da Settecento chilometri Senza farsi niente È il mio sogno Il mio sogno Di ogni video Per ogni videogioco Bisogna uccidere Quei falco Aiuto È meglio quando sono ubriato Vabbè Se lo dici tu Aiuto Perché non Oh Prego Porca di quella Puttanaccia Eh c'è un po' di casino Aiuto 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 Eccolo lì Bravo Sono bravo Eh Cazzo Ma Fanculo Vivo Un uco a terra Da poter armi Ma Che cristo Ma andata a fare in culo Io non ho capito le armi Che c'avevo io Dove sono andata a finire Tutto Tuttavia Spare Spare Ma chi Emile Te lo sei meritato Così Dai Quanti cazzo Ce n'è C'è No Era terminato Basta Non riesco neanche a capire Da dove stanno sparando Merda Ah cagare Scusa un po' Perché mi ha rotto le balle Adesso la prima volta Che era il suscito Ok Sentinella Sentinella Oh merda C'è il cazzo di Golia Preoccupati te Dai che Golia dura Ah Golia dura Era nostra Amica Facciamo Golia anche qua E che cazzo Ma basta Stanno benissimo Vedo Oh La mia torretta Ha tirato giù Aiuto Help me Help me Cristo Aiutami Salvo Salvo Che casino Ho finito Ho finito la munizia Adesso è inutile stare Ah ma io Scusa un po' Che? Ecco Vaffanculo Help No dove sei? Sono inculatissimo È arrivato il pollo forse Con calma È arrivato Eccolo che arriva Forse Ti ho preso Forse Ma adesso sto cercando di Cambiare arma Per prendere un bel Un bel lanciarazzi Di quelli Importanti Così a meno Dove cazzo sono i lanciarazzi? L'ho perso Avevo 300 lanciarazzi Dove cazzo è finito? Che sono finiti Oh eccolo Che si è fottuto tutte le armi E ora sono cazzi i vostri Dov'è? L'ho visto? C'era L'ho perso Mi metto qua in mezzo Così non vedo Aiuto Cazzo è quella roba gigante No l'ho mancato Vieni qua bastardo Perché sta lontani? Ho buttato giù Un cazzo di paico Non sono capace Non sono capace Non sono capace Non lanciare a zire Vieni da non essere capace Aia Porca di quella Eva Non riesco a ucciderli Mancato Grazie Ma dove è il porco cazzo? Non riesco a ucciderli Ma non fanno male per No ho finito la munizione Dai Lil Qua Dove sei? Mac Dove sei? Arrivo arrivo Ah no ho sbagliato la fine Ho preso il palo Dai schiaccia Dai Non funzionava il tasto Stavo da morire Ok Viva Altra torretta Cos'è me lo facciamo uccidere Tutta la torretta Dai Dai Fai un po' il carretto Torretta Vai Boom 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 Dai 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 che lo stronchi Ah scappi eh Bastardo Una è andata giù Oh mi sbaglio Di cosa eh? Sì una sta andando giù E vai La rivendico prima che No non so Riuscita a rivendicarla prima che Non so Una è in fondo è morta Non so Mai al sicuro Non c'è un posto che dici Sono al sicuro No niente Aspettate Resistete ancora un po' Eh Sono tutto buono Che mi si rigenerà la torretta Una l'ho buttata giù di torretta Non so Di torre di Di barchetta Qualche cazzo Non riesco a raggiungerti Non riesco a raggiungerti Non riesco a raggiungerci E due andate Ce l'hai fatta Ahia Mi è rimasta solamente una Mi è rimasta una Sì Pronto Vai Vai torretta Scelgo te Boom Eh quando c'è il pollo Ma che pollo è la torretta Ma la mia torretta che l'ha ucciso Basta Non c'è il pollo Non ci pensa il pollo Ma cosa ci pensa il pollo Che era la mia torretta che l'ha ucciso Cerca questi pezzi di culo È così Motivatissimo Sì da che È il suo momento Io salto Compo delle pirouette Cerchiamo sti cazzo di pezzi di culo La mia principale attrazione È piena di dinamite E ha un fondoschiale che Buuuu Vabbè Per essere una tredicenne Non riesco ad arrivare su Una l'ho presa Quella è basso Che l'altra L'ho raggiunta L'ho raggiunta Pi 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 Questa roba mia Eh qua dentro? Dov'è? No Eccola qua Porca puttana! Fondo schiena! Scusate nel frattempo Mi è caduto il telecomando E il microfono Viva il tren, viva, viva! Ma era tipo un... Attachiamolo, attachiamolo Yuppidu Perchè non salti? Tu col culo basso salti Tu guarda come salta bene con il mio culetto Oh, ho fatto una cazzata Viva Ma non c'era un modo di tornarci per non a piedi Passare che non siamo neanche troppo Intanto mi ricordano Che ho ancora due punti abilità Nel frattempo anche I nostri amatissimi Iscritti al canale Ci dicono ogni tanto Magari se Vi ricordate di usare i punti abilità Sarebbe carino Avete pienamente ragione Scusateci Lo facciamo Lo facciamo all'inizio della cosa Quando ci ricordiamo Tipo non adesso Mi sono dimenticato di farlo Giuro che a fine sessione Qualcosa faccio Se non muoio prima Tra l'altro Sto malissimo Ok, via Ciao Ma tu muoverti Mela come una... Vabbè Vabbè io parlo eh Ciao Vabbè il pollo? Dov'è finita? Porta il culo fuori dal mio laboratorio Parleva con me eh? Ah si? Vabbè Ciao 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 Ciao